Lion VGF sul mio cappuccino Vabbè, sei pronto a lanciarmi la sfida? Vai 3 Barista di TikTok, ti lancio una sfida Anni te, come fai subito? Ma che tempo? 3, 2, 1 Barista di TikTok, ti lancio una sfida Siccome io sono VGF, quindi voglio Lion VGF sul tuo cappuccino Bravo, bravo Ma anche tu bello incazzato Bene, bene, bene Accetto la sfida Guarda sto Lion Sul mio cappuccino Dal barista di TikTok Ecco a te, vai Lion VGF Con il tuo nome Brian sul mio cappuccino Grande Ti piace? Sì È lui? Sì E come dico sempre io? Dal barista di TikTok Grande Vai, te lo puoi prendere